Tata Ruga Tata Ruga, non vedo l'ora di andare di questo Natale a vedere un film Certo Granchio Reale, anch'io non vedo l'ora di vedere un film questo Natale Granchio Reale, hai visto in passato un film di Natale? Sì, certo L'anno scorso, ho visto qualcuno salvi il Natale Poi abbiamo visto gli eroi di Natale E anche il figlio di Babbo Natale Tu Gloria Tu Gloria, che film hai visto durante il periodo di Natale? Ho visto Minions Ragazzi, possiamo andare tutti insieme a vedere un film al Reels? Certo, ci deve dire, ci deve, ci deve dire, ci deve dire, ci... Faze into the face of fear I'm not scared Denial is to be expected in the face of pure evil I'm a psycho Oh, maybe you need a time out Kids today So desensitized by movies and television O I'm a psycho I'm a psycho